canterò non pago affitto di bello figo ehi ehi non pago affitto non pago affitto non paghiamo l'affitto dai cazzo siamo negri noi, yeh, io non pago affitto non pago affitto io non pago affitto non pago affitto yeah io non pago affitto non pago affitto non pago affitto non pago affitto tutti i miei amici son venuti con la barca swag barca appena arrivati in italia abbiamo casa macchine fig yeah io non faccio opra io non faccio opra io non faccio opra io non faccio opra io Profugo. No bono. No bono. Profugo. È stato Mattarella a dirci che noi possiamo venire in Italia quindi io ho portato tutti i miei, e i miei amici con la barcao anche matte. Matteo Renziò ha detto che è casa nostra o quindi tutti i miei amici tutti i miei amici votiamo tutti. Pidio. Pidio dai cao. Voti AML. Noi vogliamo le fighe bianche. Scoparle in bocca poi vogliamo wifi. Wifi anche stipendio e io dormo in albergo a 4 stelle perché sono bello, ricco, famoso. Nero Yeah, io non pago affitto Non pago affitto Io non pago affitto Nel mio paese c'è guerra Quindi son scappato in In Italia ma alle 7 di Di mattina o non portano mai La lasagna o portano sempre Il latte o latte con ce Con cereali o ma a me Non piace perché io preferisco La pasta con tonno Tonno dai cow Pesca ml Poi ho bisogno di una figa bianca Perché alla mattina mi sveglio Sempre con il cazzo duro Duro, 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 dai cow Sega ml Io faccio sempre il mio ballo Si chiama la pesca della sega Della svaga Della conce Conce Figo sono troppo C'è un sacco di fighe Bianche saranno scopate Lei mi siede sulla faccia Come si siede sulla sedia Apri la bocca Che ti lascio un po' Di piogia E figa Bianche ti piace la mia collana E maschio bianco Non sei per niente Svaga Smetti di lamentarti E unisciti Andiamo in stazione A rubare biciclete Non mi sporco le mani No bono Perché sono già nero No bono Sono un profugo No bono No bono Profugo No bono Profugo No bono No bono No bono